a Gerico. Pourquoi faire? Per fare che cosa? Je ne sais pas. Io non Mais so. ce que je sais, E quello che io so, les cités situées sur la montagne, la città era sito nel montagna. toutes les cités situées sur la Per montagne, tutte le città che erano nel monte, il n'y a pas vraiment une bonne ambiance. cioè non là-bas. c'è veramente un buon ambiente. Si vous allez à Brisighella, Se voi andate a c'est Brisighella différent de Imola. è diverso di Parce que Imola, c'est en haut. perché Brisighella è in C'est difficile alto. de créer là-bas des discothèques et les gens viennent. È difficile creare discoteca, tante cose che le persone vanno On lì. sait que l'ambiance était à Vuol Jéricho. dire che la felicità era in Alors moi, genere. j'imagine, moi, Io sto cet immaginando homme questo uomo aller chercher là où il y en a l'ambiance. andava, cercava dove c'è la Aller chercher felicità, là où il y a vraiment un mouvement. andava a cercare dove c'è un Parce que movimento, sur la montagne, perché dove era lì nella les gens vont montagna, là-bas pour se reposer. cioè la gente vanno lì per Donc riposarsi, pour fuir un peu de bruit de cioè per voiture. scappare un po' tutti i problemi. Mais si tu veux de bruit, Ma se tu vuoi casini, il faut aller à Riccione. bisogna andare a Riccione, Il faut aller à Imola. bisogna andare a Imola. Alors cet homme E questo a uomo laissé par exemple Brisighella. ha lasciato Brisighella Per andare a Riccione, per andare esempio a Riccione, Alors pour aller à Riccione, per andare a Riccione la Bible spiritualmente. dit que c'était loin de la face de Dieu. E la Bibbia dice che erano lontano dalla Ici faccia la di Bible Dio. nous parle Qui la Bibbia que ci cet homme parla était à demi-mort. e questo uomo era a metà Laisse-moi nudo. vous dire bien aimé, Lasciami dire, celui qui abandonne colui che une abbandona bonne vie chrétienne una buona vita pour cristiana faire une autre pécheresse, per fare un'altra vita dei il peut peccatori finir aux mains de brigands. può finire nella mano dei briganti. Et cela E questo peut entraîner può aiutare la mort en lui. e la morte in lui. Alors cet homme E questo uomo était mis à demi-mort. è messo a metà Tous ceux qui nudo. abandonnent Tutto ciò che Une abbandona bonne vie chrétienne una buona vita pour en cristiana faire une per pécheresse, fare una vita ils sont mis à peccatoria demi-mort. sono diventati metà Ou nudo. encore, O ancora Tutto. invece ogni Chi è uomo, né ogni persona che è nato par une femme, tramite una il donna a hérité ha ereditato la nature adamique. la natura adamica. Donc, c'est pareil. È lo stesso. Jérusalem qui était cette cité de paix, Gerusalemme che era città del pace était à la montagne. era nel Alors montagna cela symbolise e questo simbolizza une personne una qui persona mène une bonne vie che è chrétienne, uno che ha una buona vita qui la cristiana, laisse che lo lascia pour défendre, pour descendre per scendere dans une vie in pécheresse. una vita dei peccati. Donc dei cela peccatori. symbolise ça. Questo simbolizza Alors questo. cet homme est allé Questo uomo è finir andato au milieu des brigands. finire in mezzo ai Il est briganti laissé à demi-mort. che li hanno lasciato un Bien aimé, metà lorsque nudo. Adam et Ève, Carissimo, quando Adamo e Eva Péché. hanno peccato Dieu leur avait promis, e Dio gli ha le promesso jour où vous en mangerez il le fruit, giorno che voi mangerete vous questo serez morts. voi sarete Le morti. jour où il en avait E il mangé, giorno che li hanno mangiato il n'était pas mort. e non erano morti. Donc cela veut dire Questo vuol qu'ils dire étaient morts spirituellement. erano morti Ils étaient spiritualmente, morts erano morti. spirituellement. Quoique vivant, Essendo viventi il est demi-mort. è metà morto. Donc les sorciers Quindi i stregoni peuvent le manger quand ils possono veulent. mangiarli quando vogliono. Mais si cette personne Ma se questa persona rencontre Jésus incontra et que Gesù Jésus entre en lui, e Gesù entra in la Bible lui, dit la Bibbia dice nous sommes cachés en Christ, siamo nascosti in Cristo avec Dieu. e in Cristo con Dio. Donc, lorsque Christ, notre vie apparaîtra, Quindi quando la nous allons nostra aussi vita apparaître avec lui. farà apparso, noi parliamo anche con lui. Donc si tu es en Jésus, Se tu sei con Gesù, Jésus est caché en Dieu, Gesù nascosto in toi tu es Dio en Jésus. e tu sei in Donc, Gesù. avant qu'un magicien te prenne Quindi prima che un mago ti pour te prende fasse du mal, per farti del il male, doit pénétrer tout d'abord entrerà primeramente Dieu, Dio après Jésus. e dopo Gesù Après il va arriver e là dopo où tu es. arriverà dove sei te. Donc il lui sera difficile de Quindi te gli prendre. sarà difficile Alors, da prendere. Questo uomo Était au milieu des brigands. era in mezzo ai briganti. La Bibbia Un dice sacrificateur. un sacrificatore Et un lévite, e un levite ils passèrent là. passavano lì. Ils ont vu cet homme. Hanno visto questo uomo. Ils sont passés outre la Bible. La Bibbia dice che hanno passato dall'altro.
ils ont passé outre. hanno passato da là. Ils ont vu cet homme. Quindi hanno visto Quindi questo sono passati. uomo, li hanno lasciato lì, hanno passato lì. Un sacrificatore, un levite, Symbolise aussi les Symbole. Ce sont des hommes de e Dieu. sono gli uomini di Dio. Bien aimés dans le Seigneur. Carissimo il Signore. Avec des problèmes. Con dei problemi, Avec des situations difficiles. avevi delle situazioni Peut-être que difficili. quelques hommes de Dieu t'ont abandonné. E può darsi qualche uomo Dans le problème que tu avais, negli problemi che avevi, personne ne t'a regardé. nessuno ti ha guardato. Ils sont passés où? Sono passato di Tu là. es resté seul. Sei rimasto solo. Avec tes problèmes. Con i tuoi problemi. Avec tes Con difficultés. le difficoltà. Même avant de connaître le Seigneur. Anche prima Tu di avais conoscere il des Signore, maladies. avevi delle malattie Incurables. incurabili. Personne n'a pu te guérir. Nessuno ti ha aiutato. Mais Jésus Ma Gesù t'a vu. Il t'a tendu la main. Gesù ti ha visto, Tu es ha messo le tue mani e sei Aujourd'hui, tu guarito. es dans le Seigneur. Oggi sei nel Bien Signore. aimé, raison pour laquelle Carissimo, per je te questo dirais, il ne faut pas abandonner. io ti dico, non bisogna Il faut abbandonare, rester dans Jérusalem. bisogna rimanere nel En Gerusalemme, haut, in dans alto, une vie de prière in una intense. vita di En preghiera, écoutant la parole de Dieu. ascoltando la parola Sans di pour Dio, autant relâcher. senza lasciare. Parce que Perché cet homme, questo uomo, celui qui l'a sauvé, con lui che l'ha celui qui l'a salvato, aidé, con lui che gli ha c'était les aiutato, Samaritains. è un samaritano. Alors Jésus, Quindi c'est le Gesù symbole du Samaritain. è un simbolo di samaritano. Alléluia. Les Samaritains, Un samaritano c'était erano des gens delle persone, qui étaient des juifs, des demi-juifs. erano metà giudei. Donc c'était un mélange. Cioè, quindi era c'era un Le mischiatura. peuple juif Cioè il popolo et le giudei peuple e étranger il popolo stranieri qui faisait des enfants qu'on appelait les Samaritains. facevano i figli che li chiamavano i samaritani. Alors Jésus, si vous regardez bien, Se voi guardate bene dans Gesù, la généalogie de Jésus, nella genealogia di Gesù, normalement Jésus allait naître seulement dans un couple de juifs. Gesù doveva nascere in un coppia dei giudei, Mais dans sa généalogie, ma nella sua genealogia, dans ses grands-parents, e nei suoi vecchi nonni donc il y a des mélanges c'erano dei mischiature, des autres aussi, des autres nations. e ci sono anche mischiature di altre nazioni. Par exemple, Naomi et Ruth, Per esempio Naomi ce e Ruth-là était moabite. cioè Ruth là era moabita, Donc normalement, normalmente n'allait pas être dans la généalogie de Jésus. non poteva essere neanche nella Parce qu'il genealogia di a Gesù, su craindre Dieu de ma Naomi. essendo che ha creduto Dio di Alors, Naomi, il est vraiment mentionné era menzionato dans la généalogie de Jésus. nella genealogia Alors, di Gesù. dans la généalogie de Jésus, Nella genealogia di il y Gesù a un mélange. c'è un Voilà mischiatura. pourquoi là où on appelle Jésus Samaritain, È per questo che chiamano, delle volte chiamano Gesù Jésus ne samaritano. discute pas. Gesù non era lì a Parce discutere, qu'il sait perché lui que sa ses arrière-grands-pères che i suoi nonni ont été aussi des étrangers. erano anche stranieri. Voilà pourquoi, bien aimé, E per questo, toi qui carissimo, es étranger, tu che sei ne te straniero, lamente pas. non ti lamenti, Parce que tu as un Dieu perché se hai un qui est Dio, aussi le Dieu des è étrangers. anche un Dio dei Qui est aussi stranieri, le Dieu des nationaux. è anche un Dio dei Il est nazioni, le Dieu de tout le monde. è anche un Dio di Alors tutti la quanti. Bible dit, La Bibbia dice, cet homme questo est uomo tombé aux mains du è brigand. caduto nella Alors, mano del Samaritain, brigante. je disais, Quindi i samaritani che c'est io le dicevo symbole de è Jésus-Christ. il simbolo Allora, di se Gesù tu Cristo. Questo uomo Symbolise toi et moi. simbolizza te e me. Toi et moi qui nous sommes Te e me chi siamo tombés aux mains du brigand, caduto nel mano dei dans les briganti, maladies, nelle malattie, dans la souffrance, nella sofferenza, dans la perdition. nella persecuzione. Mais un jour, Ma un giorno Gesù è venuto e Gesù è nous venuto sauver. salvare, Parce que personne n'a pu nous sauver. perché nessuno ci ha Alors, salvato. cet homme Questo uomo a pris, ha preso, le Samaritain a pris cet il homme. samaritano ha preso questo La uomo Bible dit, il banda ses e plaies la Bibbia dice ha chiuso i suoi feriti et il y versa de l'huile et du vin. e l'ha versato d'olio e di vino Et le mit sur sa propre monture. e l'ha messo le sue proprie Lui- montatura, cioè il suo proprio mantello. Symbolise l'onction du Saint-Esprit. L'olio simbolizza l'unzione dello Et Spirito le Santo vin, le sang de Jésus. e il vino simbolizza il sangue di Gesù. Alors Jésus, lorsqu'il est venu, E Gesù quando è venuto il nous a
purifié ci ha purificato par son propre sang. tramite i suoi Come sangue, avons letto. come abbiamo letto qui, Et il nous a versé de l'huile, e ci ha messo qui est nell'olio, l'onction du che è Seigneur, unzione dello Spirito qui Santo, nous console, che ci qui consola, nous donne la che force ci dà la forza de lire la di parole, leggere la de parola, prier, di de pregare, chercher la di face de Dieu. cercare la faccia di C'est Dio. cette force-là, E questa forza qui c'est Jésus qui nous le è donne. Gesù Cristo C'est che ci Jésus dà, qui nous la donne. è Gesù che ce ne dà Et questa Jésus est forza. venu, E Gesù è il nous venuto a purifié e ci ha de purificato toutes sortes de di péchés ogni peccato qui nous entraînaient. e ci Dans le mondo. c'era intorno a noi e Gesù nel nous a mondo. pardonné. Gesù ci ha Et perdonato. voilà pourquoi la Bible dit E per questo dice la ces Bibbia, Samaritains e questo l'ha mis samaritano dans sa propre monture. ce l'ha messo proprio proprio santi, potevano passare anche Et lì quelqu'un va enchaîner les sous. e potevano anche continuare a uccidere. Alléluia. Amen. Mais cet homme, Ma questo il uomo voyageait, faceva il la suo Bible dit qu'il les viaggio, conduisit dans une li hôtel. ha portato in un albergo. Alors ça symbolise l'église. Cioè questo simbolizza la Et dans chiesa. cette hôtellerie, E in questo il y avait albergo le propriétaire de l'hôtellerie, le chef, on l'appelle l'hôte. c'era il capo di questo albergo, li Alors, bien, chiamavano l'hôte. je disais que l'hôtellerie, ça symbolise l'église. Io dicevo, l'albergo simbolizza la chiesa. Bien aimé, dans la vie chrétienne, Carissimo, nella vita cristiana nous avons des églises, abbiamo due chiese, deux types d'églises. due tipi di chiesa, Deux types d'églises. due tipi di chiesa. Il y a l'une universelle E c'è la chiesa universale et l'autre locale. e c'è anche la chiesa Comme locale. nous sommes ici, E come noi siamo Nous tutti sommes quanti tous qui, siamo tutti, les membres de l'église universelle. siamo tutti quanti membri della chiesa universale. Suo Symbolise la croix di e Gesù. questo simbolizza la croce Lorsque di Gesù. Jésus est venu, Quando Gesù è venuto, il a pris nos souffrances. ha preso la nostra sofferenza, chargé di nos si è souffrances. caricato la nostra sofferenza. Voilà pourquoi, bien aimé, E per questo, carissimo, personne n'a pu l'aider. e nessuno li ha Il aiutati, a fait le travail tout seul. ha fatto un lavoro da Comme solo. ce E Samaritain. questo, come Il questo travaillait samaritano, tout seul. ha lavorato da solo. Alors c'est le travail qu'avait fait Jésus. È il lavoro che ha fatto Gesù per te e Alors per la me. partie qui m'intéresse, bien aimé, È la parte che mi interessa la Bible dit tanto. il le conduisit à une hôtellerie. E la Bibbia dice che gli ha portato in un albergo Et il prit soin de lui. e ha preso cura di lui. L'hôtellerie symbolise l'église de Dieu. Bien aimé, laisse-moi te dire. Carissimo, lasciami Cet dirti, homme, s'il n'était pas conduit dans l'hôtellerie, questo uomo, se non era forse portato peut-être in un il allait dormir albergo, dehors. può darsi dormiva fuori. Alors le lendemain, les brigands aussi pourraient passer de là. Ma dopo domani i Ils brigati, sont au Congo, en Angola, anche coloro che sono in Africa, in au Canada, America, aux États-Unis, ovunque, en Allemagne. in Nous Germania, sommes tous des chrétiens de l'église universelle. siamo tutti quanti cristiani della Mais, il y Chiesa a aussi- universale. mais tu ne peux pas être membre seulement de l'église universelle sans pour autant être membre de l'église locale. Non puoi essere un membro della Chiesa universale senza essere un membro della Chiesa locale. Là où tu vas aller pour te nourrir de la parole de E Dieu, dove vai sempre a cibarti la parola di Dio, per cercare la faccia di pour Dio, bénéficier aussi des dons des autres. per beneficiare anche nei doni degli altri. Raison pour laquelle, bien aimé, Per questo, il carissimo, est très important, è molto importante, où que vous soyez, dovunque siete, cherchez une église. cercate una chiesa per adorare tuo Dio. J'ai dit bien, cherchez une église Io ho detto, dove siete, cercate una buona chiesa pour vous nourrir de la parole per de Dieu. cibarvi nella parola di Dio. Alors, si cet homme était là, Se questo uomo era la lì, Bible dit, la Bibbia dice, les Samaritains, il samaritano il tira 2 deniers ha preso 2 et les denari donna à l'autre. e ha dato a Lot. Et dit encore, E ti dice ancora, aie soin de lui. prendi cura di Comme lui. moi j'ai eu soin de lui. E come io ho preso cura Et di ce lui, que tu dépenseras de plus, e quello che spenderai di più, je te le rendrai à mon retour. io te lo darò nel mio ritorno. Je dois finir là-bas. Io finirò lì. Bien aimé, Carissimo, ici on a dit 2 deniers. qui hanno detto 2 denari. Les deniers, c'est la monnaie qu'on utilisait auparavant. E denari era la moneta che usavano prima. Alors, mais ça symbolise Simbolizza 2 choses. 2 cose. La première, La prima c'est le 2 testaments. è 2 testamenti. Jésus, comme je disais, il y a 2 églises. E come dicevo, c'era 2 chiese. Dans l'église universelle, Nella Chiesa Jésus universale a laissé 2 testaments. Gesù ha lasciato 2 Voilà testamenti. pourquoi si vous allez dans une église, on ne prêche que le Nouveau Testament, vraiment n'allez plus. E per questo quando vedete che andate in una chiesa
predicano soltanto il Nuovo Testamento. Io vi dico, Mais on dit que l'ancien se passait. e dicono che l'Antico Testamento è già passato. N'allez plus. Non andate più. Jésus a dit, Jésus. Jehovah è sono, Jehovah è sono, Jehovah è sono, Jehovah è sono. Il combattrà pour moi, il combattrà. Il combattra pour moi, il combattra